Torna il Brodetto Fest dal 30 maggio al 2 giugno a Fano con Sergio Rubini, Diego Parassole, Simona Molinari, Renzo Rubino, Andrea Aprea, Alessandro Circiello e Igles Corelli e poi la cucina dei pescatori, la gara nazionale dei brodetti e delle zuppe di pesce, Brodetto and Kids e il nuovo spazio vongole. Info su brodettofest.it